In prima categoria Girone H e Villa Marina trova la prima vittoria di stagione. Lo fa niente poco di meno contro l'ostico Riccione tra i candidati ad essere protagonista fino alla fine del torneo. Ma i due gol portano la firma di Bianchi. Cambia solo la porta tra il primo e il secondo tempo ma la finta è di quelle devastanti che in questo caso valgono i tre punti. E vediamo con il contributo della punto gold sport la prima rete. Il numero 10 porta spasso pallone d'avversario per poi trovare la concursione a giro che batte Tacchi. 1-0 per i Villa Marina. I Villa Marina sfera subito dopo il raddoppio. La concursione di Farabegoli viene ribattuta da Tacchi sulla testa di Cala che non riesce ad approfittarne. Il Riccione si vede da corner con un colpo di tacco che attraversa l'ia di porta non trovando deviazioni vincenti. Ciò che risulta vincente è la discesa di Gallissi premiata dall'intervento del direttore di gara. Il replay chiarisce meglio l'episodio calcio di rigore. Dal descritto si presenta Madej che non tradisce l'appuntamento con la marcatura. 1-1. Nella ripresa Riccione è pericoloso da subito dal corner con questo colpo di testa di Barretta che termina fuori. Dall'altra parte Villa Marina si presenta davanti a Tacchi con la concursione di Mantovani respinta in corner dall'estremo ospite. Il Riccione si vede nuovamente con il colpo di testa di Amedei che diviene un comodo assist per la corrente Basile. Bartoli si allunga risultando decisivo. È la volta di Cardini ma la concursione risulta facile e presa per il portiere di casa. Ma sulla ripartenza Villa Marina insegue l'azione che vale tre punti. Bianchi lanciato a rete e mette la seconda finta vincente di giornata che fa parte del proprio repertorio facendo volare Villa Marina che trova così la prima gioia di stagione. Ed invece Crissiniera per il Riccione alla terza sconfitta in quattro gare. Il nervosismo si sente come l'espulsione di Gasperoni è un campanello d'allarme nel mezzo alla crubazia di Amedei che si spegne a lato. Risultato finale Villa Marina 2 Riccione 1.